Ragazzi, io oggi vi vorrei spiegare un po' come funziona questo aggeggio, perché una volta che voi l'avete comprato vi arriva, io l'ho comprato su Wish, ottimo prezzo e comunque in giro si trova facilmente. Allora, quando comprate il kit logicamente escono diversi accessori. Ora, in questo mio pacchetto che ho comprato normalmente ci doveva essere un altro accessorio che rappresenterebbe la staffa che avvita la vite, però non c'è. Devo dire la verità, non ho capito se non fa parte dell'accessorio, però comunque nelle fotografie esiste. Però qui non c'è, ma non ce ne frega perché al limite mettiamo un giravite per avvitare la vite, non è assolutamente un problema. Però vi volevo spiegare un po' come funziona, perché inizialmente quando si apre è tutto così, non si capisce niente. Allora, la prima cosa esce questa pinza serve per bloccare il pezzo, questo qui. A prescindere dal fatto diciamo a cosa serve. Serve per creare dei buchi per evitare di utilizzare i chiodi. Questi buchi vengono creati nel legno e vengono creati in modo obliquo, cose che normalmente con il trapano non si riesce a fare. Non si riesce a fare perché vi dovreste mettere obliqui con il trapano, mentre qui questo accessorio ha questi binari interni dove passa la miccia del trapano che partendo da qui, vedete, quando voi infilate la miccia per fare il buco, partendo da qui vedete che fuoriesce e crea un'incavatura in modo tale che nel legno si crea un passaggio per mettere la vite e quindi unire due pezzi di legno. Ora la cosa bella di questo prodotto è che unisce due pezzi di legno non solo per esempio per gli angoli, ma anche per una parte centrale, nel senso che se voi volete mettere volete unire due pezzi di legno così, voilà, non avete più bisogno di mettere i chiodi laterali. In questo caso qua fate dei buchi qui con questo accessorio e praticamente avvitate e viene tutto perfetto, senza buchi, viene ottimo il servizio. La stessa cosa si può fare anche in questo modo o in altre posizioni che voi volete, quindi potete avvitare i piedi di una sedia, potete avvitare, non so, una cornice senza utilizzare i chiodi, quindi è uno strumento realizzato con un certo ingegno, devo dire la verità. Allora, i pezzi si compongono in questo rappresenterebbe la miccia per forare, questo qui è un anello in cui va a bloccare la miccia, quindi mettendolo nella miccia e avvitando con il suo chiavino voi avete una certa lunghezza di miccia, quindi mettendo questo cilindretto voi avete la possibilità, per esempio avete di possibilità di spazio così nel legno, quindi voi mettete il vostro anelletto a questa distanza e avete così di miccia. Quindi questo è anche un accessorio importante, si avvita, vedete all'interno porta una specie di vite che bloccherà praticamente il vostro anelletto all'altezza che voi desiderate della miccia. Poi questo è l'accessorio principale, dove questa parte qui andrà, per esempio calcolate che questo sia il legno, d'accordo? Noi dobbiamo fare i buchi. Tout le monde a son idée sur la question et Vabbè, il y a parfois même plus de commentateurs que de quindi questa parte qui cette audition elle tombe à pic è quella la parte in cui entrano le micce, quindi noi i buchi li avremo a questa distanza, vedete? Le rapport Spinetta che è attendu sur le modèle économique e quindi questa serve per non danneggiare il legno sotto, questa qua serve per mantenere forte due pezzi di
di legno, nel caso che noi abbiamo 2 pezzi di legno, quindi oppure potete abitare il pezzo al legno, ok, senza che lui si muove, e in più ci sta anche questa pinza. La pinza come si collega? Vedete che ci sono 2 buchi, quindi la pinza va collegata tramite questi 2 buchi che vedete qui, quindi viene bloccata qua sopra tramite delle viti che escono logicamente in rotazione. D'accordo? Quindi questa pinza serve ulteriormente per bloccare il pezzo o più pezzi, quindi una volta che voi avete collegato la pinza qua sopra, che è regolabile pure a livello di grandezza, vedete si sta aprendo sempre di più. Alain Dracovic, le directeur général de Transilien, nous fait annoncer, un peu avec des accents chiliens, qu'il allait avoir pendant 8 ans beaucoup de désagréments. J'aimerais savoir comment vous allez gérer l'information que l'on doit à ces voyageurs. Une question qui concerne les grands projets. Poi abbiamo le viti. Le viti sono un po' differenti dalle viti normali che noi abbiamo per il legno. Qui sono leggermente differenti, hanno delle venature che sono un po' più larghe, però questo non importa, voi potete utilizzare benissimo le viti per il legno normale, senza problemi. Questo che cos'è? Questo qua è come se fosse un adattatore, nel senso che se voi fate un buco, imbrogliate e dovete passare una vite che è così piccola, ok? E quindi fate un buco che è molto più grande. Questo vi risolve il problema, perché come potete notare ha la stessa forma. Quando voi fate il buco con un trapano, fuoriesce questa forma qui nel legno. Quindi se voi aveste dei problemi che avete fatto un buco molto più grande rispetto alla vite, voi potete provare la vite che va bene qua dentro. Ce n'est pas une nœud de saturation pour le fret, ce n'est pas particulièrement un voyage pour le quotidien, et pourtant il est prévu d'investir 1 milliard d'euros pour gagner 4 minutes. Però magari dovete mettere una vite che è più grande. Quindi praticamente che cosa fate? Questo lo inserite nel buco che voi avete fatto e la vite più grande che a voi serve, potete inserirla all'interno ed abitare. Diciamo che è come se fosse un adattatore. C'est un naufrage industriel. En 1985, vi danno delle viti in dotazione. Diciamo che queste viti sono anche studiate. Però comunque, ripeto, non c'è problema, potete utilizzare benissimo anche la vite per il legno normale. L'importante è quella dei buchi, che i buchi sono veramente molto importanti, perché quando facciamo un lavoro con un legno è una cosa veramente essenziale. Oltre al fatto che riesce ad abitare il legno, 2 pezzi li riesce ad abitare dando una forza molto più forte rispetto ai chiodi. Quindi è un sistema, io l'ho comprato su Wish, quindi non costa molto, però questo qua è veramente un sistema studiato in modo intelligente. Una volta che vi arriva la confezione, l'avete capito tutto e giù, dopo vi risulta molto più facile. Io quando l'ho aperto non ci capivo un beato cazzo, poi sono andato a ragionare un po' e quindi automaticamente adesso ho capito tutto di come funziona questa cosa. È ottimo, consiglio a tutti di comprarlo, logicamente non su Wish, perché non è una pubblicità per Wish, assolutamente. È un prodotto che io consiglio per chi ama fare lavori di bricolage, è un prodotto che consiglio veramente tanto, veramente à 6 millions d'euros selon la police, 3 millions selon les organisateurs, avec le caviar au wagon bar. J'ajoute à votre débit les 210 millions de communications par an
Voilà, dont 70% sont longtemps restés hors de toute attente. Pour un tenant de la libre concurrence, il c'est assez funzionamento, quello surprenant. che servono i vari Monsieur accessori, Pépi, quindi au vu des più o éléments meno gli altri présentés modelli ci-dessus, sono et je tutti vous fais quanti grâce lo de stesso, Bretigny et des Blackouts de cambiano Montparnasse solo et de magari Saint-Lazare, delle au vu de posizioni, vos états de service en dei tant que fossoyeur de la SNCF, cambia vous la comprenez bien que les qualità, non contribuables so, cambiano ne magari vont tanti ne vont fattori, pas en plus però payer les comunque fleurs et les l'importante è couronnes. capire a che cosa Je voudrais servono maintenant tutti venir sur questi la gestion des strumenti ressources e humaines. quindi poi Nonobstant les 50 agents automaticamente SNCF qui se l'utilizzo suicident chaque diviene année, facile. un Una de vos volta directeurs me utilizzato disait la prima dernièrement sans volta, la seconda sourciller, volta, poi notre ADN, c'est diviene l'humain. molto più facile. Alors, messieurs, Ciao ciao a je souhaite que nous tutti, mettions non sto fin à vos missions caricando avec tanti bienveillance video et su questo humanité. canale, è una Un cosa che conseiller mi en dispiace reconversion va molto donc vous perché réorienter vers comunque votre sono cœur de métier, impegnato anche con gli la case altri du service public et la canali. communication. Niente, ciao ciao a tutti ragazzi, alla prossima per altre novità che ho comprato su Wish e quindi faremo altri video. Ciao ciao a tutti. Sur un objectif clair. Non au caviar de